Il nostro più grande desiderio dovrebbe essere quello di lasciarci visitare da Dio e di accogliere le irruzioni di Dio nella nostra vita. A proposito del ritorno nella gloria di Cristo alla fine dei tempi, noi diciamo vieni Signore, non tardare. Lo diciamo spesso quando siamo prossimi al Natale. Dovremmo anche dirlo tutte le volte in cui lo Spirito Santo viene a visitarci nell'intero arco della nostra vita. Come possiamo aprirci a queste visite impreviste di Dio e alle novità dello Spirito Santo? Certo che la prima cosa è quella di averne un grande desiderio, una sete ardente, e chiedere queste visite incessantemente nella preghiera affinché ne sentiamo il bisogno. Infatti le visite di Dio non sono un lusso ma una necessità. Abbiamo un imprescindibile bisogno di essere salvati. Per essere guariti, salvati, rinnovati, le visite di Dio sono assolutamente necessarie. Nessuno può trovare in se stesso la propria realizzazione e la propria salvezza. Paolo non sarebbe mai diventato santo se Dio non gli fosse caduto addosso all'improvviso, senza che lui l'avesse cercato né atteso. La seconda cosa è quella di essere fedeli agli appuntamenti che Dio ha già fissato con noi. In altre parole, dovremmo cercare con fedeltà di ritrovare Dio in tutti i luoghi in cui la fede ci dice che è presente, in cui possiamo essere sicuri di essere in contatto con Lui. Prima di cercare le novità, dobbiamo essere presenti e fedeli a ciò che ci è già stato donato. Alcune persone si lasciano prendere da questa smania di fare nuove esperienze, tipico della nostra epoca, che era già denunziato da San Paolo nella seconda lettera a Timoteo. Essere continuamente in ricerca di nuove esperienze e di rivelazioni straordinarie ci impedisce talvolta di far tesoro di ciò che ci è già stato donato come possibilità di incontro con Dio, per restare in contatto con Lui nella fede. Lo sappiamo bene, ci sono tanti modi di avvicinarci a Dio e di lasciarlo parlare al nostro cuore. Contemplare la bellezza della creazione, la prima parola che Dio rivolge all'uomo, ricevere o adorare l'Eucaristia, ruminare le Sante Scritture. Anche nella preghiera siamo in relazione con Dio, soprattutto nella lode. Dio abita le lodi di Israele. Possiamo anche unirci alla sua presenza nel profondo del nostro cuore, dove Dio abita. Inoltre, ogni piccolo gesto di carità ci mette alla presenza di Dio. Ogni volta che avete fatto queste cose a uno solo di questi miei fratelli più piccoli, l'avete fatto a me, dice Gesù. Chi accoglie anche un solo di questi bambini in nome mio, accoglie me. Questi incontri con Dio saranno vissuti spesso nella fede. La sua presenza non è sempre percettibile attraverso l'intelligenza o la sensibilità, ma è comunque una vera presenza. È lì che Dio ci attende per agire segretamente nel profondo della nostra anima. A chi ha sarà dato e sarà nell'abbondanza, dice Gesù. Più saremo fedeli nel ritrovare Dio nei modi ordinari e consueti che ci sono già stati offerti, più sapremo accogliere le sue sorprese e le sue visite inattese. Non bisogna soltanto desiderare le visite di Dio, ma soprattutto riconoscerle quando si presentano. Questo non è sempre facile. Gesù ha pianto su Gerusalemme che non ha riconosciuto Dio nel momento in cui è stato passato a visitarla. Gerusalemme desiderava e aspettava il Messia, ma non l'ha riconosciuto. Può capitare a tutti. Questa disponibilità alle visite inattese di Dio richiede un grande distacco dal nostro sapere, dai nostri preconcetti, dai nostri progetti, anche e soprattutto nell'ambito spirituale. Dio non agisce mai come noi abbiamo previsto. In un passo del Vangelo che abbiamo letto durante l'Avvento, Gesù rimproverava la sua generazione. Vi abbiamo suonato il flauto e non avete ballato. Abbiamo cantato un lamento e non avete piantato.
A volte tentiamo lamentarci mentre lo Spirito Santo ci invita alla gioia. A volte vorremmo approfittare dei piaceri della vita e lo Spirito Santo ci invita alla penitenza. La saggezza di Dio è buona e fa del bene, è misericordiosa e liberante, ma non è sempre facile di riconoscere. Spesso è nella sofferenza che Dio ci visita in maniera profonda e opera in noi cambiamenti importanti, e per noi questo è difficile da accettare. Dio spesso è imprevedibile e ci fa cambiare direzione. A volte vorremmo pregare e contemplare in tutta tranquillità, ma Dio permette che siamo sovraccaricati di lavoro per il bene del nostro prossimo. Altre volte vorremmo lanciarci nell'azione, ma Dio ci riduce all'impotenza. Queste visite di Dio non possono essere previste o pianificate. Potremmo talvolta pensare che Dio ci visiterà in quel giorno di festa che è stato ben preparato attraverso la novena, ma poi non succede niente a livello sensibile. E invece, in una situazione banale, durante il tempo ordinario, magari una giornata di pioggia, quando meno ce lo aspettiamo, quando non ci sentiamo per niente pronti e degni, ecco che Dio viene a visitarci e ci dona una consolazione smisurata. Come possiamo riconoscere una vera visita di Dio nella nostra vita? Non certo dall'intensità dell'emozione o con i lumi dell'intelligenza. Una vera visita di Dio si può riconoscere soprattutto dalle tracce che lascia in noi. Un senso di pace, di profonda umiltà, una fede più salda, una speranza più forte, un coraggio più grande per amare e donarsi. Ho appena citato alcune disposizioni dell'animo che possono prepararci a cogliere e riconoscere le visite di Dio nella vita nostra. Il desiderarle, chiederne nella preghiera, il riconoscersi poveri e bisognosi, l'essere fedeli ai nostri appuntamenti quotidiani con Dio, anche nei momenti di grande aridità. È anche importante abbandonarsi a Lui con totale fiducia e non dubitare mai del suo amore. Ciò che spesso limita l'azione di Dio nella nostra vita è la mancanza di fede e di speranza. Evitiamo questa tentazione di invecchiare prematuramente, se posso dire, pensando di non avere più niente di nuovo da sperare per la nostra vita, credendo che il meglio è già passato, mentre invece deve ancora venire. Bisogna anche essere completamente liberi e distaccati riguardo ai nostri progetti, ai nostri modi di pensare, al nostro sapere, praticando una grande disponibilità interiore. Suor Elvira, la fondatrice della comunità Cenacolo che accoglie giovani tossicodipendenti, diceva: sono sempre pronta nei prossimi 5 minuti a fare il contrario di ciò che avevo previsto. Un'altra attitudine necessaria è quella di vivere il momento presente. Il metodo migliore per prepararsi alle grazie future non è sognare il futuro, ma ancorarsi al presente. Accettare quindi con coraggio e fiducia il presente così com'è, anche nella banalità del quotidiano. Rimettere poi il passato alle misericordie di Dio e affidare il proprio futuro alla provvidenza per essere fedeli ai nostri compiti di ogni giorno, soprattutto a quello della carità. Infine vorrei ricordare un'ultima disposizione interiore, molto propizia per avere un cuore aperto e accogliente agli imprevisti di Dio. Vivere nella gratitudine. Teresa di Gesù Bambino dice che quando ringraziamo il Signore per un dono ricevuto, Dio è talmente commosso che si affretta a concederne altri 10. Tutti i santi testimoniano che il ringraziamento prepara a ricevere delle nuove grazie. Così parla San Bernardo. Beato colui che per ogni dono della grazia ritorna a colui in cui si trova la pienezza di tutte le grazie. Mostrandoci senza ingratitudine per i doni ricevuti, prepariamo in noi uno spazio per la grazia, per ottenere dei doni ancora più grandi.
e l'ingratitudine è soltanto lei che ci impedisce di avanzare nel nostro impegno cristiano. Ascoltiamo anche Suor Mathilde di Bar, fondatrice delle Benedettine del Santo Sacramento, che nel Seicento diceva qualcosa di simile. Vi prego, figlia mia, di dedicare tutta la vostra vita all'amore di umile riconoscenza, ringraziando Dio, lodandolo e benedicendolo per tutti i suoi benefici. È una santa pratica nella quale ho trovato molti miracoli e il moltiplicarsi di grazie molto particolari. Ringraziando nostro Signore, attirate altre benedizioni. Impariamo dunque a praticare tutto questo. Allora saremo certi che Dio ci visiterà a tempo debito e ci donerà sempre più di quanto osiamo chiedere o sperare, come dice San Paolo. Amen.